Spero ora alla Riot piaccia quello che hanno fatto a Sage, nessuno più lo usa Spero ora siano contenti di aver rovinato finalmente Sage Double door Un'altra parte Un'altra parte Garbage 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 Un'altra parte Double door 5 AKP Dobbiamo 10 AKP in due Un contrario Unenario Unorable Eccliesi Il drone? Sento il modo salti con le trappole quelli Con due da botto C'è 99 a 1 Io sono il hunter Poppa sta Cazzo si leva sta smoke Oh Vabbè no Ma andiamo rudit rudit No You should run Connector guys Il mio tempismo Il mio cazzo di tempismo chat Il mio cazzo di tempismo Dai veramente Il mio tempismo Devastante Piango chat Piango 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 talmente tanto Che poi piango Ok Lo sapevo io non mi devo mai fidare Mai fidare di sto base Cannafazzo però Tossico Lezzo Mi sono cagato addosso perché non ho visti due guardandomi e dire Stanno pushando No Un'altra Double door Ehh 1 Un'enimo rimane Era qui il cavolo No, dai Buono Abbiamo preso il vandal Così sono fatte Era morto Buono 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 Aaaaaaaaaaaaaa You see that bitch You see that You die bitch 2A Come on, come on Oh, cazzo Bella Wow Sono stato io No Cosa? Ah, cavolo Cavolo Ah, un pochino Un pochino Buono Tumore di me Sono f***o Uno è una rampa Sì, una rampa Cadeli, so due Non è il last Amore mio Mi sa che ruotano, sai? Ma dopo me l'hanno presa? Non lo so, sì Ti controllo dietro L'ultima aveva WP Oh no Vietro, screen Arriva da te Davanti Ten seconds left Open up the sky Spike planted I colpi Pensavo a farci essere giro da screen perché l'ho sentito da di altro Eh no, devi aspettare plant però ormai Ah, sentivo passi verso di altro Ah Ah Che sfido Caffregato Eh, vabbè ci sto Ah, rampa nessuno Cioè, io ho uno sotto window adesso No, ma il nostro mi sa se Cioè, c'è da even Vabbè, voglio Ah Ah Ufff Sì Sì Allora si comprano le skin ma non gli mettono i proiettili mi da fastidio Tu fai tutto o niente? Che senso ha? Non ti puoi prendere la pistola con i laser e non mettere i laser Ecco che c'è sempre l'arena che fa il giro Ma non ci credo sto qui ma sembra dagli angoli Rina rampe 120 Dove andiamo? Non lo so non ho più palli radio Proviamo mid Ah sto fonto tanto per gara Fuori qui E' un lucky che palle E' un lucky che palle